Grazie a tutti. Non mi lascio di riposare, sono stanto. Stanto. Domani, domani. E conosco le tue promesse, i tuoi domani. E quando hai cominciato a dire domani, è passata tutta una vita. Pedro, indolente, 15 anni, 15 anni, crescono i funghi. Ammeneo! Maddalena, Maddalena! Amiamoci, ti prego, amiamoci. In verità, se non c'è Massimo, tutto questo non avrebbe nessuna importanza. L'amore, come sai, risolve ogni cosa. Transforma la vita. Non sarà certo l'amore a sbarazzarci di questo cadale. E nemmeno l'odio per quello. Alla, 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 alla.